Shu, quella pietra rappresenta il completamento del mio mausoleo. Non devi mai farla cadere, altrimenti questi piccoli ostaggi pagheranno con il sangue. Non dovete preoccuparvi di niente. Questa pietra è molto leggera se paragonata alle vostre vite innocenti. Il mio soffio vitale potrebbe estinguersi, ma la sosterrei ugualmente con la forza della mia anima. Che cosa succede, Shu? Il vederti cadere esanime non riscatterà la vita degli ostaggi. Io riesco a sentirlo. Kenshiro sta arrivando. Sei arrivato. Vengo a salvarti. Moccioso, se andrai ad aiutare Shu, io ucciderò tutti i bambini tenuti in ostaggio. Kenshiro! È compito mio portare un simile fardello! Questa pietra rappresenta la vita degli ostaggi. È il mio dolore per non aver impedito la scissione all'interno di Nanto. Tutta la mia sofferenza! Shu, il mausoleo del Sacro Imperatore sarà completo soltanto quando il tuo sangue di guerriero di Nanto fisserà la pietra che stai trasportando. E perché no? Souther? Però questo monumento per il Sacro Imperatore crollerà per mano del successore della Divina Scuola di Okuto! E questo è il destino di Nanto! Le stelle di Nanto non splenderanno mai come quella dell'Imperatore Celeste! Il colpo di grazia! Shu! Shu, resisti! Kenshiro, io lo vedo. Posso vedere il tuo volto? I tuoi occhi? Dio ha esaudito il mio desiderio di poter guardare ancora il tuo viso.
Il sangue della mia stella, la stella della benevolenza, non si era sbagliato. Adesso non ho più rimpianti. Vai avanti. Non fermarti, Kenshiro. Apri la strada ad una nuova era. Io veglierò sempre su di te. Addio. Maledetto! Quando avrò finito di te non resterà un capello! Non resterà niente di te in questo mondo! Il tuo inutile latrato sarà testimone delle tue ultime volontà! Non ho bisogno di ostaggi. È giunta l'ora di porre fine ai contrasti tra Nanto e Okuto. Questa lunga scalinata simboleggia la tristezza di Shu. Percorrila tutta calpestando uno dopo l'altro ogni singolo gradino. Non serve che il sacro imperatore si sporchi le mani. Ma chi è stato? Lassù! Maggiori di Okuto non permetteranno che qualcuno intralci la sfida. Povero Souser, le tue ambizioni di dominio verranno cancellate. Arrivate a proposito. Farò di voi tre del vostro sangue le fondamenta per il mio mausoleo. Kenshiro maledetto, verrai sconfitto dal corpo che Dio ha donato al sacro imperatore Souser. Sarai sconfitto da me, qui, ora! Divina scuola di Okuto verrà annientata. Quella era la tecnica dell'airone bianco di Nanto. Ho desiderato ardentemente che il tuo corpo avesse almeno una ferita inferta con la tecnica di Shu. Però, ad ucciderti sarà il pugno di un mondo sprofondato nel caos. Okuto Shinken! Sei uno stolto! Okuto Shinken non ha alcun effetto su di me, il sacro imperatore! Coraggio! Vieni a colpirmi, Kenshiro! Avanti! Anche se i tuoi violenti attacchi riescono a far scorrere il mio sangue, non riuscirai comunque a interrompere il destino del sacro imperatore. I giochi terminano qui. Kenshiro! Rinuncia, è tutto inutile. Oh!
mi batterai. Muori, cretino! Rifiuti di andare incontro al tuo destino. Ti spedirò nella tomba prima dei tuoi fratelli maggiori! No, che abbia colpito il punto di pressione! Il battito cardiaco e il fluire del tuo sangue mi hanno permesso di capire il segreto! Che sciocchezze vai blaterando! La posizione del tuo cuore è invertita, al pari di quella dei punti segreti di pressione. È questo il tuo mistero. Ora che l'ho capito, sconfiggerti non sarà difficile. Degno del successore della divina scuola di Okuto, sei stato bravo. Ma questo non significa certo che tu abbia scoperto tutti i miei segreti. Oh! Tecnica della Fenice di Nanto! Croce della Fenice Volante! Di guardia della Fenice di Nanto. Il pugno dell'imperatore! La tecnica della Fenice di Nanto non ha guardie. Ogni avversario gli è inferiore, però all'apparire di un nemico di pari valore è necessario abbandonare ogni artificio e usare la tecnica che è l'orgoglio della stella dell'imperatore, la mia tecnica! Ti ringrazio per aver cominciato a prendermi sul serio. Più segrete dell'Okuto Shinken, la guardia distruzione del cielo. Le tecniche più occulte delle rispettive discipline. Non resta che attendere che le capacità individuali decidano l'esito della sfida. Anche i cieli si stanno agitando. Non è possibile, questa è grande! Shiro, la volta celeste non ha bisogno di due stelle polari! Le mie ali danzano nel cielo! Nessuno sarà mai in grado di spezzarle! Oggi calerà il sipario sui 1800 anni di storia della divina scuola di Okuto. Esiste soltanto una stella polare, l'imperatore celeste che brilla nei cieli e nella croce del sud. È la stella del comando di Saozer, il sacro imperatore. Questa, Kenshiro, è la tua fine! Tecnica segreta dell'Okuto Shinken! Attivazione della distruzione celeste! Cosa sta succedendo dietro alle sue spalle? L'attivazione della distruzione celeste colpisce i punti di pressione con lo spirito combattivo senza toccarli. La stella del comando è destinata a soccombere. Nonostante i miei punti segreti di pressione siano invertiti, non puoi conoscere la loro esatta posizione! L'armatura ti è stata strappata di dosso. Questi sono... Si vedono i suoi punti di pressione. Io sono l'uomo più potente della sacra scuola di Nanto. Non potrai mai sconfiggermi! Non è possibile riuscire a piazzare colpi mortali quando si sta affrontando il volo maestoso della Fenice di Nanto. No, le gambe... La
Fenice ormai non potrà più volare. Le sono appena state spezzate le ali. Anche se le ali mi sono state spezzate, sono comunque il Sacro Imperatore Sauzer, l'Imperatore delle Sei Stelle di Nanto! Nessuna fuga, nessuna supplica, nessun ripensamento! L'Imperatore non si tirerà indietro! La compassionevole fine del feroce volo di Hokuto. Kenshiro ha appena usato la tua tecnica. Maledetto. Hai usato una tecnica che non provoca dolore. Ti stai dimostrando indulgente verso di me, anziché darmi una morte dolorosa. Ora riesco a capire perché quel giorno Shu ti ha salvato la vita. Ti ha affidato i suoi sentimenti. Però la compassione è inutile! Io sono il Sacro Imperatore Sauzer! Non morirò per mano dell'Hokuto Shenken! Le persone soffrono a causa dell'amore. Per questo ho indossato una maschera di crudeltà. Ma credo che tu probabilmente supererai anche queste sofferenze. Kenshiro, sono felice che il mio ultimo avversario sia stato